Al di sopra di laghi e di vallate, di montagne, di boschi, di nuvole e mari, oltre il sole, oltre i cieli e i confini delle sfere stellate, tu, mio spirito, agilmente ti muovi e come un valido nuotatore felice solchi l'infinito. Fuggi, o mio spirito, da questi morbosi miasmi, va a purificarti nell'aria superiore e bevi, come liquore puro e divino, il fuoco chiaro che colma i limpidi spazi. Al di là delle noie e degli affanni che tanto gravano col loro peso, quest'esistenza di nebbia. Beato colui che può volare con ala sicura verso i campi luminosi e sereni, colui i cui pensieri come allodole prendono nel mattino verso i cieli libero slancio. E' plana sulla vita e senza sforzo comprende il linguaggio dei fiori e delle cose silenziose. Grazie per la visione!